con Panama Trio veloce che cerca di portarsi a condurre, trova però l'opposizione di Pearl Winner e di Pelmorob lungo la corda. Pelmorob in vantaggio, insiste Pearl Winner, mentre parte bene Patrick Trio dalla seconda linea, insiste ancora Pearl Winner, Pelmorob tiene però la posizione, costringe all'esterno l'avversario, 215-1, al largo anche Panama Trio, poi passa Pearl Winner, Panama Trio cerca di presentarsi mentre dalle retrovie c'è la progressione anche di Philippe dei Greppi che in poche battute supera Panama Trio e va a diretto contatto di Pearl Winner dopo 400 metri in 31. Philippe dei Greppi deciso all'attacco di Pearl Winner, in seconda posizione Pelmorob, all'esterno Panama Trio, poi Patrick Trio. Intanto i 600 in 45,7 con il deciso attacco di Philippe dei Greppi che passa di forza dopo 700 metri di gara su Pearl Winner. La terza posizione per Pelmorob, intanto 1 minuto e 3 decimi, 14,6 la retta d'arrivo, la retta delle tribune. Numero 2 per Winner squalificato. Dalla conclusione. Intanto netto il margine di vantaggio al chilometro per il nuovo leader Philippe dei Greppi, 1,15,4 il passaggio ai 1000 metri con il leader che continua a scandire buoni parziali. C'è intanto il tentativo di risalita da parte di Preziosa Caf che si lancia all'inseguimento, ora raggiunge in seconda posizione e supera Pelmorob e si lancia all'attacco di Philippe dei Greppi. I due prendono vantaggio all'ingresso addirittura, l'errore di numero 5 Philippe dei Greppi squalificato all'ingresso addirittura. Si avvantaggia nel finale Preziosa Caf, la lotta è solo per le altre piazze con Pelmorob che sul palo ha ancora ragione di Panama Trio, più indietro Pachito. 1,15,1 il ragguaglio conclusivo di Preziosa Caf con Lorenzo Alessi in sediolo, sicuro nel condurre la propria allieva al successo. L'errore di Philippe dei Greppi però stanco sul finire della curva, gli ha spianato la strada. Preziosa Caf l'impressione che avrebbe vinto comunque. Andiamo a rivedere le fasi finali. Il buon secondo posto per il numero 1 Pelmorob che era l'estremo outsider del campo e contiene Panama Trio sul traguardo.